Ciao e benvenuto in questo nuovo video. Oggi vedrai come cambiare l'hard disk e formattare un Sony Vaio modello come in descrizione. Innanzitutto ruota il computer e rimuovi la batteria per evitare di fare danni durante l'apertura del portatile. Ricordati di sbloccarla spostando il selettore lock su aperto. Rimuovi le viti che tengono fermo il coperchio sopra il disco fisso. Una volta aperto, è necessario utilizzare un cacciavite a croce per togliere la vite che blocca il disco in posizione. Una volta fatto ciò, lo puoi sollevare. Sul cassetto del disco ci sono 4 viti da rimuovere sempre con un cacciavite a croce. Una volta fatto ciò, puoi togliere il vecchio disco ed installare il nuovo SSD. A questo punto è necessario procedere al contrario, reinstallando le viti sul cassettino e riposizionando il disco nel portatile. Non dimenticarti comunque la vite di bloccaggio in alto a destra. A questo punto puoi riposizionare la copertura sul retro del portatile e reinstallare le due viti di bloccaggio, reinserire la batteria e bloccarla con l'apposito comando. A questo punto collega il tuo computer all'alimentazione, connetti il cavetto del caricabatterie ed inserisci una chiavetta contenente il sistema operativo. A questo punto puoi accendere il computer. Se non sai come creare una chiavetta per installare il sistema operativo, ti lascio il link in descrizione. A questo punto è sufficiente seguire la procedura di installazione di Windows, selezionare il nuovo disco appena installato e seguire la procedura guidata. A questo punto potrai finalizzare l'installazione di Windows e trovarti con un computer nuovamente molto performante ed efficiente. Grazie per avermi seguito, se ti è piaciuto lascia un like ed iscriviti al canale. Alla prossima!